...monesta, come il medico, il regno che ha... ...di segni di sgargiosponente? Sì, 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 ero sempre venuto nei tempi di Venotti, ovviamente, Venotti ho durato moltissimo, di Valmi, di De Lungo, per guardare, sentire l'aria... ...e fissa la città che ti rimane? ...la scoglionata di una deficiente, di la tipica deficiente che sei sempre stata e continui ad essere. Tu è quell'idiotta di quel cappellini. Se te ne vai mi fai un favore, che a me questi scherzi fanno cagare. Beh, imbecilli. Ma potresti prendere un po' bene? No, non lo faccio, io mi faccio un po' pizzo, gli scherzi queste coglionate. Fai cagare! E pisce l'artista che ti meriti. ...e un imbecillo, povera deficiente, mi incoglionata. Grazie. ...questa cazzo. ...fai a darmi al culo, Troia! ...fai a darmi al culo, sto puttana! Troia! Troia! ...alta! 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 ...cogliona! ...così? ...arri! Non deve imparare nulla da te! ...arri! ...non deve imparare niente! ...nulla da te che vuoi imparare! ...così? ...pari? ...a direi tu e chi riscoglioniti! ...i senso che vengono di riscoglionista! ...ve che riscoglionista! ...cogliona! ...cogliona di te! ...cogliona di te! una che ha sempre fatto solo queste cagate la più grande e più solente una polla ricetta si è fatta incorrere venire alla biannada un testo di cazzo tutta la vita che fa delle colgolande poi la cosa che c'è spera che fosse solo acqua che non fosse fisio di qualche suo cane ma sento tanto che stava una bella serrisa Grazie.